La Forza del Destino di Giuseppe Verdi inaugura questa sera al Teatro Reggio l'edizione 2014 del Festival Verdi. È una nuova produzione del fortunato allestimento di Stefano Poda che cura regia, scene e costumi presentato nelle passate stagioni parmigiane. Uno spettacolo che Poda tinge di nero e di nebbia, le luci tagliano il vuoto e colpiscono la scena. È certo che nella Forza del Destino bisogna avere dell'anima e capir la parola ed esprimerla, diceva così Giuseppe Verdi sul suo capolavoro. Iader Bignamini sul podio della Filarmonica Arturo Toscanini e del coro del Teatro Reggio di Parma, preparato da Martino Faggiani, guiderà un cast con protagonisti Virginia Tola, Luca Salsi, Roberto Aronica, Chiara Amaru, Michele Pertusi, Roberto De Candia. Repliche previste il 16, il 19, il 23 e il 28 ottobre. L'edizione 2014 del Festival Verdi comincia oggi e finisce il 4 novembre. Molti gli eventi collaterali che contrassegneranno le celebrazioni verdiane praticamente ogni giorno in diversi luoghi della città.